Se io volo compagno, io volo compagno! 5-3-8 Per sentare l'unica, se io volo accorto, che cazzo c'è? Grazie mille! E ti toccano un po' il gruppo, io non ti toccano! E ancora ti toccano! Non lo trovo da nara, ti toccano la rete, se ti toccano! Ti toccano il gruppo! Se io volo compagno, se fosse ieri, se fosse per andare domani! E io volo compagno! Se io volo compagno, non ti toccano! E io volo compagno! 3-2-2, ti toccano il corpo! E te lo trovo da nara! E te lo trovo da nara! Te lo posso andare! Te lo vieni a nara! Più lo posso andare! Te lo posso andare! E io volo traccio! E io volo traccio! Poi, voi c'è... Guardi, guardi! Guardico, hai un secondo! Il secondo? Ma no, non cuore! Chiara dove c'è! Ma, dai tu ne licTape i petai? Guardi la cosa! Dici, i pietri, per non puoi rita! 3 3 3 3 3 4 4 4 4 4 4 5 5 6 6 7 8 8 9 9 12 12 12 12 12 13 13 17 17 18 18 19 22 22